Il cittadino Taormina torna a Biancaville e Orazio Raiti, ospite del Ciclope Bronte, va a caccia del terzo successo consecutivo in campionato. L'Uvito opera una sola variazione rispetto alla formazione che una settimana fa ha superato 6-0 il Val di Nisi. In mezzo al campo, con Quintoni e Castorina, agisce Mauro Puglia, con Mannino che si accomoda in panchina. Confermati gli altri 10 undicesimi, tra i pali c'è Sanné, in difesa Caltabiano, Patanè, Parisi e Pantano, con Sottile, che agisce alle spalle del duo Aleo Famà. Inizio contratto del città di Taormina che non riesce a trovare sbocchi tra le maglie di un Ciclope Bronte che tiene le linee molto strette con un 4-1-4-1 ben organizzato da Gianluca Catania. È difficile da scardinare. Prima emozione della gara all'ottavo, punizione da 35 metri di scudo, Sanné risponde presente, vola a deviare in corner. Sul fronte opposto, 8 minuti dopo, Quintoni pennella in aria col mancino, Famà stacca a centro aria ma colpisce in precario equilibrio e manda alto. 21esimo, sventagliata di Puglia che taglia fuori Ciraldo, ma Castorina è sorpreso e non riesce a trovare l'impatto con la sfera. Lancio in profondità di Sottile, Palermo sbaglia il rinvio, la palla si impenna ed è ghiotta per Aleo che tenta la rovesciata, ma la palla termina debolmente al lato. Mezz'ora passata da qualche istante, proiezione offensiva di Patanè, perfetto cross per Famà che impatta forse troppo bene di testa e palla che sorvola la traversa. Prova a crescere il città di Taormina che presta anche il fianco alle offensive rare del Ciclope Bronte. 41esimo scambio su azione d'angolo e palla che torna sul mancino di Peppe Quintoni, cross intercettato con il braccio da Scuto ed è calcio di rigore. Sul dischetto va Puglia che nel precampionato ha segnato proprio dagli 11 metri contro l'ACI Sant'Antonio, ma il 4 taorminese angola troppo la conclusione e la palla termina al lato. Ghiotta chance non sfruttata dal città di Taormina che ha il pregio di non abbattersi. Lancio di Patanè, buco di Basile che favorisce Famà, diagonale Mancino che si stampa sul palo interno ed è corretto in rete da Russo. Con un pizzico di fortuna, il città di Taormina trova il vantaggio proprio sul finire del primo tempo. Si riparte con Amante per Caltabiano, ammonito nel primo tempo e con uno slalom di Sottile, chiuso con un destro sul fondo dal limite. 55esimo, il città di Taormina conquista palla sulla propria tre quarti e innesca un contropiede eccellente che coinvolge l'intero trio d'attacco. Aleo porta palla, premia lo spunto di Famà sul filo del fuorigioco e con un delicato tocco di piatto supera Palermo ed è 0-2. Quinto gol in tre gare per Famà e spunto al limite dell'offside nell'incrocio con Sebi Russo. Poco prima dell'ora di gioco scocca il momento dell'esordio di Salvo Trovato che prende il posto di Puglia. Bella fuga a destra di Ciraldo, cross in mezzo per Ruffino che prova la sforbiciata ma senza fortuna. Trovato al 64esimo, pesca Leo che controlla di petto ma perde l'attimo e da due passi apre troppo il diagonale e non inquadra la porta. 3 minuti dopo, sassata centrale di Saitta, Sanné alza in corner con un bel colpo di reni. Altra ripartenza del città di Taormina, orchestrata da un lancio di Trovato. Aleo fugge a destra e crossa sul secondo palo per Famà, ma palla ancora sul fondo. I taorminesi non calano il colpo del KO e dopo una conclusione centrale di Musumeci, il Ciclope Bronte rientra in partita all'84esimo con la rovesciata stavolta vincente di Ruffino, che addomestica tutto solo un cross da destra e fredda Sanné. Come in occasione del rigore sbagliato nel primo tempo, il città di Taormina reagisce prontamente. Numero di Arrigo, cross sul secondo palo per Trovato, colpo di testa però alto. 92esimo Quintoni e Trovato recuperano palla, lancio per Aleo, pallonetto che scavalca Palermo ma si stampa sul palo ed è corretto in rete dalla nuova sfortunata deviazione di Basile. 1-3. Partita chiusa e Città di Taormina che pur non brillando come nelle prime due uscite stagionali, porta a casa il terzo successo consecutivo di questo promettente inizio di campionato.